Non la voglio nemmeno immaginare una giornata, un'ora, ma lo dico un minuto senza te. Senza te significa un capo, perché così tutto quello che una femmina può dare, che tutto quello che una femmina sa dare, passione, amore, gioia, felicità, armonia e serenità. E dopo di te nessuno ci può stare come può saziare, come solamente tu sai fare. Una poesia. Davvero? Bella. Una poesia. Volevi scrivere per te una poesia, ma una poesia non si può scrivere per te, perché tu stesso sì una poesia. E poi, che potesse dire quello che così? Come trovare le parole? Come potessero nascere i pensieri? Non ci stanno né parole né pensieri che possono raccontare come tu sei. Però ti posso dire solo una cosa, che sia la grandezza di Dio più luminosa che ancora questa terra ci fa immaginare, l'ancora può paradiso come sarà. Bravo, non possiamo applaudire, abbiamo tutti quanti le mani occupate. Bravo! Allora, la felicità. Tanto tempo fa mi domandavi spesso, ma che è la felicità? E non riuscivo a identificare, non riuscivo a capire dove potevo stare, non riuscivo a capire dove potevo trovare. E camminavo da capa calata per guardare un tempo, da capa alzata per guardare in cielo. Un po' mi girava attorno, ma niente riusciva a capire, niente riusciva a sentire e niente riusciva a trovare. Mi indismettiva, mi arrangiavo, ma niente potevo fare. Ma un giorno che guardai ripeto a me e parete a te, subito capito che è la felicità. E a tu stesso sta felicità. L'occhio tuo è bello come a cristallo, la bocca tua è bella come una rosa mangia, e i capelli come una mante sposa mi hanno fatto innamorare. E solo allora hanno capito che solamente tu sia felicità. Bravo! Bravo maestro, ma ci può qualcosa? Innamorata mia è napolitana, più belle esse nessuno ci sta. Oggi viene capito un po' per spalle, una faccia d'angelo che ti fa sudare. Non porta trucca, è bella al naturale. Tu ci va a guardare e ci si fa guardare. È fresco come l'acqua in una fontana, che la mattina alla sera stammano. Ma quando fa l'amore in un vulcano, è tutto fuoco, lo fa fuoco. A quanto me ne hai fatto innamorare? Quanti ti hanno potuto avere? Quantate ancora sono innamorati di te? E quantate ti volessero avere? Sei bella, e come a te nessuno è bello. Tieni dentro la boccia la luce delle stelle. Questi capelli che accarezzo il vento e pure il vento si innamora di te, sono fino a delicato come la sete e fanno una cornice attorno a te. Si chiaro e luminoso come il sole. E come il sole fai lucichetto a me. Grazie per il bravo. L'ultima, l'ultima. Però posso dire una cosa? Dimmi. Io so pure. Vai. Mi faticato già assai, diciamo il maestro. E poi voglio ringraziare, scusate un attimo, mi devo un po' allontanare dal discorso musicale e poetico. Ha già ringraziato tua moglie per il pranzo squisitissimo che ci ha veramente deliziato. Ora capisci perché. No, perché io mi tanto voglio, guarda, per lo spesso. Un giorno sì e un giorno no. Ha fatto certi gnocchi squisitissimi, ma una cosa, ma io sono allegria. Anzi, lei mi ha consigliato, dice, no, ma tu si muove di due mezzo a Piazza Carlo Terzo. Io mi piglia bene. A telefono non mi siete come prima vengo. Per la prima volta che mangiare, dici la verità, il ragù senza ragù. C'è Tracchiolelle che era buono. Vabbè. Allora, continuiamo con questo discorso poetico. L'ultima poesia, l'amore. L'amore è come un vino, ti imbriaca veloce, piano piano. Non ti fa capire più niente, ti porta assai lontano.
L'amore è come lo zucchero che metti in un caffè, ti scende con sapore in vena e non ne può fare più a meno. L'amore è come lo sole, colorato, profumato, è una tempesta che fa il tuo passato. L'amore è come lo mare che ci batte in faccia e scoglie, ti sbatte in tuo cuore, ma non ti fa mai male. Grazie! Bravo! Grazie, grazie al maestro. Bene, grazie, al maestro. bravi. Bravi veramente, complimenti. Grazie, grazie.